La prima domenica di marzo. In questo spicchio soleggiato del lago, dove l'aria ancora frizzantina stimola il corpo e la mente, che non s'arrende. Si ride, si canta, s'accendono fuochi per festeggiar la prima domenica di marzo. Si suona la chitarra e si fanno cori. D'allegria ci si nutre in questa domenica campestre, quasi fosse la celebrazione del risveglio della natura dal lungo letargo. Mi unisco al gruppo più numeroso e mi lascio trasportare da istinti spensierati ed ebbri di giovinezza, mischiata a più attempati pruriti. Ho lasciato a casa la malinconia che spesso s'accoppia con la mia solitudine, ospite sgradita da un secolo della mia apatica vita. Il gruppo intanto aumenta. Allegrotti paesani s'uniscono al nostro. È festa grande. E tutto intorno sembra gioirne, compresa me. Ed è una sorpresa. Sul prato, in bella mostra, si trova di tutto. Dal cacio al pepe, al salame speziato e ogni tipo di pasta, con carne e agnello cucinato sulla brace, e i dolci paesani, poi, con vino in fiaschi e barilotti di birra, per finire con l'amaro come digestivo. Dopo 2 ore siamo tutti sazi e ubriachi, e sempre più d'ignara follia posseduti. È tutto perfetto. Mi sento parte attiva nel mio dipinto preferito. È tutto vero. Sono proprio io, quella stanca figura che gozzovigliando in leggiadria ride, balla e beve vino, dimenticata dalla tristezza e dalla bulia per una volta. Domani ci sarà tempo per ricordare e alfin bearmi di ritrovata allegria e inaspettata spensieratezza.